Creston Ferrezzambero, sintetizzare due landero vongos, vittare gomma e... ...e... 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 ...buketas... ...fondero... ...e... ...e... ...frio... ... ... ... ... ... ... ... ... ... in la oleda Sì, che sa bene? Buon bar, buon bar, buon bar . . . . Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.